PUPAZZO DI NEVE Nevica, nevica, è proprio Natale. Il mondo si imbianca, niente è più uguale. Quando arriva il mattino, corron fuori i bambini a giocare con la neve, tutti, grandi e piccini. Appena uscito di casa, ho un'idea, esclama Enrico, perché con la neve non facciamo un nuovo amico? Detto fatto, tutti insieme si mettono al lavoro, ciascuno partecipa e aggiunge un decoro. Avrà freddo? Ma no, è un amico di neve, con un naso di carota e un sorriso lieve lieve. Fine.